Queste alette sulle MotoGP non servono a fare semplice scena. Le alette aerodinamiche sono la nuova frontiera della MotoGP. Non sono delle semplici decorazioni, ma servono a spingere la moto verso il basso andando a creare del downforce. E questo cambia tutto. A 350 km/h può fare la differenza, perché vanno a dare più stabilità in accelerazione, meno impennate e più precisione in curva. Ducati fu la prima a crederci e ad introdurre le alette su una MotoGP. E poi piano piano il resto dei team sono arrivati ad installare anche loro delle alette sulle proprie moto. Ogni scuderia lavora su una propria forma di alette. Ci sono dei team che puntano a dare più stabilità alla moto e altre a ridurre il carico aerodinamico. Vedi più spettacolo o più sicurezza? Fammelo sapere qui sotto nei commenti.